cerca di spingere allora Giuliani, cross dentro, il tiro del numero 14 Bendia che non sbaglia alla prima occasione a tu per tu con Ortame, lo buca, l'1-0 del Testaccio che si porta in vantaggio. Era andata vicino al gol anche il Football 8, ha risposto così però la squadra in maglia bianca ma che ha come colori sociali il giallo e il rosso. Stare con l'arbitro che però non ha dubbi, sarà quindi calcio di punizione, lo batterà Giuliani direttamente in porta, ci deve mettere le mani Ortame per evitare il raddoppio. Ancora un buon tentativo quello di Giuliani. Può ripartire il Testaccio con Giuliani, proprio sotto la nostra postazione, gioca con il fisico, protesta Eusebi, non c'è nulla secondo l'arbitro, poi un rimpallo favorisce il numero 10 Alessio Staraci, a calciare va proprio Giuliani, ancora un'occasione creata dal numero 17 che è partito praticamente a centrocampo e si è creato lo spazio con il corpo, si guadagna un calcio d'angolo. Sì, Bendia, Giuliani, lotta in mezzo a tre uomini, riesce a liberarsi al tiro! La prende, la incolla male purtroppo, la manda fuori, ma ancora un'ottima occasione creata dal numero 17. Viene chiamato un fallo da Ricci che non vede l'arbitro, il tiro di prima intenzione di Giuliani, nel frattempo la risposta con i piedi di Ortame, ma è sempre pericoloso il numero 17 quando tocca il pallone. Però poi Natalucci in seconda battuta che torna sul Pompei che si è prontamente rialzato, Ricci intercettato il pallone, Giuliani di prima intenzione, gli dice ancora una volta di no Ortame. Riesce sempre a coordinarsi verso la porta anche se è appunto di spalle allo specchio. Battuto subito il pallone verso Bendia. Codignoli. Il tiro del numero 10 Alessio Staraci, la ribattuta di Ortame. Lì da pochi passi c'era Giuliani, un gol meritatissimo che corona un'ottima prestazione, raddoppia il Testaccio. Adesso si mette male per il Football 8. Tortosa, la tocca per Ricci, la ribatte Giuliani che dà una mano anche in fase difensiva alla propria squadra. E alla fine di un parapiglia vengono allontanati Mazzesi e Giuliani che viene espulso dopo un'ottima prestazione, si macchia un po' con questo cartellino rosso finale, ne mancano 10 alla fine, potrebbe essere una buona opportunità per recuperare per la squadra di casa